Buonasera e ben trovati a questa edizione di Focus TG. Vogliamo tornare a parlare di dissesto idrogeologico proprio in un momento in cui insomma, sulla regione c'era più o meno il sole e non c'erano disastri in corso, perché riteniamo che sia giusto non dimenticarsene, non ricordarsene solo quando il disastro accade. Un esempio di quelli che avevamo portato era indubbiamente la grande voragine sul litorale di Cavallino. Ad una settimana i lavori stanno procedendo e abbiamo fatto con il provveditore, che è l'ente competente, insieme con il nostro ufficio tecnico della protezione civile, delle verifiche e ad oggi quindi la situazione è assolutamente tranquilla. La paura è passata, la situazione è tornata tranquilla, i lavori proseguono, ma quella strada improvvisamente inghiottita da una voragine a Cavallino Treporti è equivalsa anche ad un campanello d'allarme per la messa in sicurezza del territorio. Il sindaco Roberta Nesto ha avuto un incontro col provveditorato per la verifica dei danni complessivi e la richiesta degli interventi. Ovviamente abbiamo richiesto i danni, abbiamo richiesto dei lavori importanti per rinforzare i punti deboli del nostro territorio, perché purtroppo gli eventi eccezionali non sono più poi tanto eccezionali, quindi 13 milioni di euro, interventi da fare, e ovviamente stiamo aspettando anche che ci sia il decreto per Cavallino Treporti e per le mareggiate. Per ripristinare il tratto interessato dalla voragine, gli interventi che competono il provveditorato richiederanno circa 300.000 euro, mentre per la messa in sicurezza di altri 4 punti della strada ci vorranno 4 milioni di euro. Per altri interventi di messa in sicurezza del territorio, come la spiaggia e le arginature, ci vorranno 13 milioni. In via Pordelio, inoltre, si aprirà la settimana prossima un altro cantiere che impiegherà 12 milioni di euro del comune. Noi abbiamo chiesto al provveditore di intervenire per quanto di sua competenza. Con i soldi del Comune, invece, già 2 anni fa, a gennaio 2018, abbiamo cominciato un progetto ambizioso, la pista ciclabile a sbalzo, che riguarda la messa in sicurezza dell'intera via. Quindi la pista ciclabile è un'attività importante, unica nel suo genere, 7,5 km a sbalzo sulla laguna di Venezia, e queste sono risorse che il Comune ha impiegato in quanto ritiene che sia un valore importante la sicurezza dei propri cittadini e dei propri ospiti. Questo insomma è uno dei tanti esempi dei disastri di questi giorni, di queste settimane di maltempo, che invece perdurano per anni, perché questi sono i tempi degli interventi che bisognerà fare per mettere le cose almeno parzialmente a posto. Un altro grande fronte di emergenza è sempre quello della sicurezza sulle strade. Solo nella giornata di oggi, ad esempio, abbiamo avuto un incidente mortale con una persona investita a Nove nel Bassanese, e poi un altro grave incidente con un morto e 2 feriti a Campodarsego. Uno schianto violento tra un'auto e un furgone. Le lamiere si sono trasformate in una gabbia mortale per un 75enne di Piombino Dese, deceduto mercoledì pomeriggio in un incidente stradale avvenuto a Campodarsego. Lo schianto in un punto tristemente noto per essere già stato al centro di numerosi incidenti, alcuni molto gravi. L'incrocio è quello di via Bollane, che collega via Desman e via Caltana. Nell'impatto violento altre 2 persone sono rimaste ferite e sono state trasportate d'urgenza in ospedale in gravissime condizioni. I medici del 118 sono giunti sul posto e hanno tentato a lungo di rianimare l'anziano, che era alla guida dell'auto coinvolta nello schianto contro il furgone, ma le sue condizioni erano critiche e non c'è stato nulla da fare. Sul posto anche la polizia stradale intervenuta per i rilievi. Queste quindi le immagini che avete visto quasi in presa diretta, che raccontano uno dei tanti fronti nostri, e invece continua la battaglia per il referendum fallito, diciamo così, per la separazione di Mestre da Venezia. C'è chi non si arrende e ricorre al TAR. I comitati del sì non cedono lo scettro, dalla loro quel 66% che si è espresso a favore della divisione tra Venezia e Mestre.
Poco importa se alle urne si sia presentato meno del 22% degli elettori e stavolta indirettamente a dargli manforte numeri alla mano il TAR del Lazio, che ha accolto un altro ricorso, quello proposto dal comitato promotore del referendum sulla messa a gara del servizio di trasporto pubblico di Roma Capitale. In applicazione del principio di legalità, ha affermato che l'esito referendario non è soggetto a sbarramenti, nonostante a Roma il quorum fosse previsto al 33,3% e alla consultazione partecipò invece il 16,3% degli aventi diritto. Il parallelismo con quello di Roma c'è sicuramente, perché il principio in base al quale per i referendum consultivi non c'è la necessità del quorum sono gli stessi, sono i principi che abbiamo sollevato nelle questioni di diritto che abbiamo sollevato noi nel ricorso al TAR per la questione del quorum del referendum veneziano. La voce del sì vuole farsi sentire proclamando la propria vittoria anche con l'attesa sentenza del TAR, presentando la cosiddetta istanza di prelievo. Ecco di cosa si tratta. È una questione tecnica, nel senso che ai tribunali amministrativi regionali, quando siamo in un procedimento giudiziario amministrativo, si può chiedere che il TAR fissi l'udienza in anticipo e quindi prelevi il ricorso e fissi la data dell'udienza prima della calendarizzazione ordinaria, che ha dei termini un po' più lunghi. Pesante, pesantissimo l'affondo nei confronti del sindaco e tutta la sua giunta, i cui comportamenti vengono così giudicati. Sono stati assolutamente illegittimi. 6 caduti della Grande Guerra, 4 italiani e 2 austriaci ritrovati sull'altopiano d'Asiago sono stati onorati e sepolti nel sacrario del Leiten oggi. Una fine di una vicenda che abbiamo seguito con commozione, anche perché 2 di questi caduti li abbiamo proprio portati giù anche noi dai boschi in cui sono stati ritrovati. Questi colpi che avete sentito, questo tun tun, sono rievocativi sicuramente sia dei colpi di cannone della Prima Guerra Mondiale, ma anche del cuore di queste persone che vengono sepolte con gli onori militari oggi al sacrario di Asiago. Sono 6 caduti tornati a casa. Vi hanno ritrovato alle Melette, sul Monte Zebio, ai Castelloni di San Marco, al Colombare e a Vallarsa, e ora il Presentatarme unisce 4 soldati italiani e austriaci in uno dei più grandi sacrari d'Europa, 60.000 soldati della Grande Guerra. Vi hanno portato giù con attenzione e commozione. In 2 di quelle urne ci siete anche voi, il soldato delle Melette, che abbiamo seguito fin da quando gli amici della storia di Marostica hanno visto il tuo elmetto, Adrian, e il soldato poco lontano, che solo il metal detector ha riconosciuto come austro-ungarico. Vi abbiamo scortato ed ora è il momento del silenzio. Molti sono ancora i caduti che riposano nei nostri boschi ed è significativo che queste salme siano state rinvenute proprio a seguito di questo ciclone Vaia che le ha fatte ritrovare. Portati giù da sotto i boschi, tra i cori dei bambini, il ricordo della vostra storia è così vicino, anche se è passato più di un secolo, e il peggiore dei nemici ancora da battere, l'indifferenza. L'indifferenza purtroppo è un cancro che ci sta avvelenando sempre di più. Essere indifferenti significa lasciare agli altri le nostre decisioni, non avere cura di quello che è il nostro passato, non avere radici e disconoscerle. E questo credo che sia una strada per perdere il sentimento di questa nazione. I soldati dell'altopiano ora sono con i loro fratelli e tutti loro chiedono pace e il coraggio, appunto, di non essere indifferenti. Ora c'è una pausa, poi le altre notizie dalla regione. Torniamo in montagna, visto che eravamo prima sull'altopiano d'Asiago, adesso invece andiamo nel Bellunese. I bracconieri
non c'è nulla di peggio che non seguire le regole in montagna, questo vale anche per la caccia. La Santa Barbara e i carabinieri e gli uomini della polizia provinciale l'hanno trovata in 2 garage a pertinenza delle loro abitazioni, carabine e fucili con matricole a brase e quindi non identificabili, munizioni e polvere da sparo, tubi in alluminio per realizzare silenziatori artigianali, armi a detta degli esperti con una capacità offensiva micidiale capace di colpire bersagli a centinaia di metri di distanza, utilizzate soprattutto per l'attività venatoria illegale. Nei guai sono finiti 2 presunti bracconieri, 2 uomini di Castellavazzo, rispettivamente di 45 e 55 anni, l'uno disoccupato, l'altro lavoratore stagionale. Lungo l'elenco di contestazioni, dalla detenzione illegale di armi clandestine, munizioni e polvere da sparo, all'omessa custodia di armi, violazione delle norme per la protezione della fauna selvatica e perfino esplosione pericolose in pubblica via. Proprio così, perché per esercitarsi avevano scelto la via della Gardona e a tutela della loro attività c'erano pure gli amici che per sicurezza chiudevano la strada alle auto e ai pedoni. Una sorta di Far West che andava avanti da almeno un paio di mesi. Abbiamo ricevuto queste informazioni circa 3 mesi fa ed è partita una collaborazione tra noi, Arma dei Carabinieri e la Polizia Provinciale. Abbiamo così deciso di effettuare dei controlli amministrativi, da cui sono scaturite delle perquisizioni. L'operazione congiunta è scattata lunedì scorso dopo gli accertamenti svolti anche con fototrappole e ha portato all'arresto dei 2 uomini, al sequestro delle armi e del munizionamento ottenute non senza resistenza e di 300 kg di carne congelata, per lo più di cervo, sulla cui destinazione sono in corso accertamenti. È una quantità importante, soprattutto se detenuta appunto da privati, che dà da pensare sul tipo di smaltimento che poteva avere eventualmente successivamente, e quindi sarà un'attività che nel prossimo futuro valuteremo. L'udienza per la convalida degli arresti stamani di fronte al GIP di Belluno, che ha scarcerato i 2 uomini sottoponendoli all'obbligo di firma alla stazione Carabinieri di Longarone. Addirittura armi col silenziatore abbiamo visto, qui siamo veramente oltre quello che è semplice bracconaggio. Invece noi parliamo di atlanti. Gli atlanti nell'antichità erano un importante oggetto anche militare e soprattutto quando parlavano di fortificazioni. Questo è uno dei primi atlanti che è stato ritrovato, visto che era stato trafugato, che appunto faceva l'elenco delle fortificazioni della Serenissima. È uno dei primi atlanti illustrati con incisioni delle città fortificate italiane e straniere da un importante interesse strategico militare, perché è l'unico esemplare al mondo a contenere all'interno il disegno del progetto per la costruzione della fortezza militare di Palmanova, iniziata nel 1593. Questo atlante del XVI secolo, opera dell'umanista e letterato Giulio Ballino di inestimabile valore, è stato restituito dai carabinieri del Nucleo Tutela del Patrimonio Culturale di Venezia al vescovo di Padova. Il volume era stato sottratto dalla Biblioteca Capitolare molti anni fa, in un arco temporale che va dal 2003 al 2009, finito nelle mani di qualcuno che, spacciandosi per studioso, era riuscito a farlo uscire dalle stanze protette della Curia. Qualche mese fa, però, navigando su internet, proprio una dipendente della biblioteca ha fatto una scoperta che l'ha riportata involontariamente sulle tracce dell'Atlante perduto. Quando ha visto che questo volume conteneva il progetto del 1593-94 della città di Palmanova, il progetto manoscritto inserito in fondo al volume, non ha avuto dubbi che quel volume messo in vendita era in realtà nostro, e da lì è partita la denuncia. L'indagine dei carabinieri ha ricostruito il percorso fatto dal prezioso volume anche fuori i confini nazionali, dove ha rischiato di essere battuto ad un'asta a New York partendo da una base di 22.000 euro. Non escludiamo che la stessa possa essere stata anche commercializzata all'estero, poi per fortuna però al termine di una perquisizione nel nord Italia siamo riusciti a prenderla e a restituirla oggi ai legittimi proprietari. Al momento una persona risulta indagata, fondamentale per identificare il libro come appartenente alla diocesi di Padova, un'antica segnatura X4 che attesta il momento in cui l'Atlante è entrato in possesso della Biblioteca Capitolare. È un ritorno che ci conferma anche in questo compito di custodia appunto che abbiamo nei confronti di tante opere d'arte, sia nelle nostre chiese sia anche nella nostra Biblioteca Capitolare. E sono responsabilità che abbiamo, quindi ci dispiace, ci sentiamo feriti quando avvengono furti o vengono sottratti beni che sono di tutta la città. Complimenti per questo importante recupero. Noi invece parliamo
dei camici bianchi che magari per un bambino malato rappresentano un motivo di paura, insomma lo vedono avvicinato alla malattia. Per questo ci sono i nuovi camici della Città della Speranza. C'è la versione natalizia in tema con la stagione, con fiocchi e pupazzi di neve, la versione con la stampa dei numeri colorati o con le tartarughe dalla faccia buffa. Il camice bianco del medico che tanto incute timore perde la sua aria di paura e diventa buffo. Questo è il progetto presentato a Padova dall'Istituto di Ricerca Pediatrica Città della Speranza, che ha ricevuto in dono 100 nuovi camici, bianchi da un lato e stampati con immagini laboratoriali dall'altro, dalla Federazione Veneta BCC per i 25 anni della fondazione. Obiettivo: alleviare la sindrome da camice bianco, migliorando l'immagine dei medici e l'empatia con i giovani pazienti. I nuovi camici prendono spunto da quelli già in uso negli ambienti del volontariato. I medici possono scegliere tra diversi tipi di stampe. Questo è un modo per poter accompagnare il loro entusiasmo, la loro forza, i loro sorrisi che tutti i giorni dimostrano anche con il camice bianco, che non sarà più bianco ma sarà appunto colorato, stampato e soprattutto si può personalizzare in funzione anche della propria personalità o del paziente che si vuole avvicinare o della situazione alla quale si vuole operare. I nuovi camici sono stati sperimentati da alcuni medici che lavorano in oncoematologia pediatrica, con effetti positivi sui piccoli pazienti che hanno affrontato con meno paura la visita dei dottori. Questo camice dà proprio il là per cominciare a parlare, per cominciare a spezzare l'aria molto tesa che c'è in quel momento. Ci sono delle stampe molto divertenti, divisi per fasce d'età, quindi si possono avere dei camici dedicati dal mondo neonatale agli adolescenti, e quello è il momento in cui il bambino comincia a vedere con occhi diversi il dottore che, come sappiamo, con il suo camice bianco esprime da sempre un po' un problema. Vi ringraziamo per averci seguito e vi auguriamo una buona serata.